Terza corsa, il premio Urbem d'Asolo, corsa riservata ai cavalli europei di 4 anni, vincitori da 5 a 15.000 euro in carriera e 1 miglio. Eleggiamo il campo partenti, sono in 7, in prima fila Glad Black con Luongo, Geneve LR al 2 con Kelly, Gandalf W Fior con Vecchione, 4 Epidius Face con Antonio Di Nardo, 5 Gilgamesh con Bellei, a chiudere la prima fila Jenny con De Filippis in seconda fila, il 7 Great Feeling Run con Gambino. I cavalli sono pronti dietro le ali dell'autostart e stanno per fare il loro ingresso nella tribuna dove prenderà il via a questa terza corsa dedicata a Urbem d'Asolo. Parte velocissima Jenny, come suo solito prova a mettersi davanti a tutti, ma c'è ovviamente 3 cavalli al suo interno che provano a opporsi. Sbaglia invece Epidius Face, prova a rimanere davanti Glad Black, insiste Jenny che poi dopo si mette brutta e poi rompe, quindi viene eliminata. Numero quindi rimane 6, davanti a tutti Glad Black che precede Geneve LR, poi ci sono 3 lunghezze e al terzo posto Gandalf W Fiore e ancora più indietro Gilgamesh, quindi sono rimasti in 4 in corsa e i primi 400 metri sono passati in un 28, non ho letto l'esatto, quindi andiamo avanti che siamo nella seconda curva e l'andatura ovviamente si abbassa perché Luongo non ha nessun interesse ovviamente a questo punto ad accelerare i tempi. 46,7 per i 600 metri, segue sempre in seconda posizione Maurizio Cheli con Geneve LR, in terza posizione Gandalf W Fiore che prova a venire a destra, vista anche l'andatura che si è fatta davvero molto blanda. 36,3 dice qua il cronometro, ma c'è evidentemente un errore e quindi proseguiamo, entriamo nella retta, nella penultima curva che precede ovviamente la retta delle scuderie e davanti a tutti c'è sempre Glad Black. Andiamo al chilometro, trascorso in 1,18,5 come media chilometrica, appunto, e andiamo all'accelerazione a questo punto di Glad Black che deve parare il colpo che arriva da Geneve LR e alla sua destra anche da Gandalf W Fiore. Gilgamesh continua a seguire, in quinta posizione abbiamo ancora Jenny, se ne va, se la dà a gambe Glad Black, prova a scavare una piccola distanza con quelli che la stanno inseguendo. La curva è quasi compiuta e Glad Black incomincia a mettere un paio di lunghezze di vantaggio ed è 14,2 la curva, quindi un grande parziale finale per isolarsi in retta d'arrivo Glad Black e Vincenzo Luongo, mentre per il secondo posto prevale il numero 3 di Gandalf W Fiore davanti a Geneve LR. 1,15,7 come media chilometrica per questo miglio che vince Glad Black, Vincenzo Luongo per Gennaro Casillo, questo castrone di 4 anni da Don't You Forget It e Leopard Gar che si aggiudica questa terza corsa precedendo il numero 3, il numero 2 e il numero 5 che completano il quartetto dei cavalli.